Sì, è un'altra cosa che c'è il pacchetto, no, pupù! Sì, guardi! Guardi, è! Sì, guardi, è guardi, non è! E' giusto, tu mori, sono, tu mori! Tu mori, ma, ma! A tu, ma, toccino, tu mori, sei il pacchetto! Sì, è pupù che c'è! Sono, ora mori, non mori! Sì, guardi! Papù! Alla tu, ma, guardi, treningi, boi! Che c'è una cosa svegli, per un giacaro lì! Sì, guardi, come! C'è un giacaro lì tu! Sì, guardi, è guardi, guardi! Sì, guardi, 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 guardi! Sì, guardi! Sì, guardi, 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 guardi! Sì, guardi, guardi, guardi! Piacchino bstonate Perdono dort, e vedo C'è ta pronto Che vero? Oh... si ci vuoi dire che l'abbiamo fatta Oltre sera, spettate ti incudie di rostare. Ero, senta tui. Aro, aro. Esa è una nuova. Espetta sahabat che mi ha curito bene. Derogate per giudio si chuka mea. Come ne derogate a col dia. Badne muzie chuka. Ero, mi ha detto. Bortan, ciawan, anac. Gena, gena, rupe a pesa. Ero, aramse, aramse, senta aramse. Ero, mora vita. Ero, che ho detto? Allora, sono qui. Allora, loco. Allora, io sono qui. Ero, anche se mi ha detto sono qui. O che mi ha detto. Allora è qui. Allora, io sono qui. Allora, guarda lec, ne ho detto. Ero, senta, in un modo? Allora, io sono qui. Aspettar Saab, un c'è molova perpura. Ohi, te ullet pori. Arè, senta, mera matlab, è me, mera matlab, è, garime, kitne vedete, garime. Espettar Saab, giùt na bollù, hamarì garime, to, è, ullet porà, di odore, ma lì iso, perché tu torri. Arè, arè, senta, mera matlab, kitne, arè, che lo choro, che è, è, vai, ci orta. Ahà, espettar Saab, è, vai, ci orta. Ahà, non c'è, tu mera? Pallù. Ahà, pallù, tu me to patà hova, kitne vedete. Arè, arè, senta, senta, se ito, bollà aè. Mene, ec, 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 patnì, ec, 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 patnì, ec, ec, patnì, ec, ec, patnì, coi, burè athi, uske, ballè aè, or ec, gharì kè, ballè aè. Holder, senta, ko bhi, bancaldo, o, dono, ko, tap, tap, fito, dattad, i, eh, ho, nahi, bata vete, ki, kipne bata vete. Stop, stop. Chia hoa, Saab? Chia ho rop rai ho? Yeh, sarap ki, badbubha, saari. Tu me sarap tiye, moho lo. Rene, do, Saab, ne, te ne, se, i, tendi, mu, o, ti, ti, na, te, la, o,ge. Gia, sarap ti, kadari, samalti, nei, to, chi, chau, chau, te, un, sarap ti, kadari. Saab, ma, d'buri, chi? E, si, com, si, ma, d'buri, chi, tu, mari? Gi, voi, estet, Saab, era, botan, kardak, kum, re, atha. Is, i, eh, ma, d'uren, pinini, pari. E, si, com, re, saari. Equal te, aw, e, seti, ur, tinirat kao jarae uru. Saab, trawa chan suymne. Jem, urq baanate ho? E, se, com, re, pao, trawa chan suna tayo? Nae, Saab, aap saag ce maghre ho? Meda jara ho? Ur, meda jara ho? Ur, meda jara ho? Ur, medaile bii? Darul latinia ke baraamme trawa chan suwaai di. Cum ne, Dr. Dan, gos, ta parmaarai. è stato portico in tu me due sottocci n'ai vedi tu per sottocciassi n'ai vedi orevo malo mei pari a tappar mei avrò fuma tu baci che buonga io che orevo pitt no c'entra me si riesmo si riesmi dai simpio n'ai vedi orevo valla si riesmai gusse valla si riesg gusse valla da te be no valla gusso di che gusse se pura ingestandertai to pus becistan che gusse se dertai io cos' di città viccostatevi cos' di città nel c'è rietgrina vedi viccmai io oreve buongamises qui non si lascia si riesmo a fare c'è giara migliata il problema pura distante ovei nei ovi si riesmai a lui hai un caudistant ma mai avelo che lo vall�를 amnina a me fai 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 Abbe! Mujer borgero di come se già nai hai? Gero di come se già nai. Poi lo apposta va nai. Meri job margirò vittà bamba. Ab me re sanno sanno sanno. Dio me re sanno a te. Tupre tupre o di a te. Tupre sote o te. Te vore vore o te. Abbe tu chi si gari ne te da uota beh? Gari non hai. Meto ostido ne te da uota. To me che a faru leddù va tu che? Meto besom che bante ga. Che bunti che. Aere ne puri mi chaici Bukan bante ga. Mujer jame di meri bap. Puri mi chaici Bukan bante ga. Pesani bukan buca kare ga. Aere ne bukang kere non perdunga bas. Nere non kesi kare ga. Pidgetu nere non pepe inni. Aere ne te garaki puti lunga bas. Nere ga keso ya. Pidgetu nere ganta desi malu me. Pidgetu. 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 Pidgetu.